Anno internazionale della biodiversità e la Regione si è attivata con una serie di iniziative che è partita con il convegno all'Orto Botanico di lunedì 13, sabato e domenica siamo presenti qui alla festa dell'uva per un preciso motivo. È un binomio molto importante la festa d'uva di Vo e quello che il parco può offrire a livello di territorialità, perché qui c'è il vino, c'è l'uva, quindi ci sarà la mostra delle uve e anche il concorso delle uve, ma ci saranno anche i prodotti tradizionali del parco, che era proprio quello che noi immaginavamo, quello che volevamo e finalmente siamo sulla strada giusta per poter collaborare in maniera molto più efficace ed efficiente con i promotori di questa manifestazione, con l'amministrazione comunale, con la Proloco. L'isolamento dei Colli Ugani è un aspetto positivo per la biodiversità o può presentare qualche aspetto negativo? Se parliamo di isolamento, così come è stato espresso, senz'altro è negativo. I Coligani di fatto non sono isolati, però la mia idea, il mio intendimento come assessore è sempre stato quello di volare alto, cioè di creare una connessione tra il parco e le altre zone cosiddette naturali o naturalizzate della provincia di Padova. Sto pensando ai corridoi ecologici che oggi sono le vie d'acqua per collegare per esempio il parco con Padova, con il parco del Basso Isonzo e perché no anche con altri corridoi laddove si possono fare con il parco del Brenta. Potrei citare un esempio, a Mestre si sta lavorando per il bosco di Mestre e in altre zone del Veneto sono stati creati dei boschi per ricreare un po' quelle che erano le condizioni del bosco planiziale della Pianura Padana. Io credo che se il parco, la provincia di Padova, la regione fanno un progetto assieme ad ampio respiro territoriale, possano creare quelle condizioni per mettere insieme questi territori e quindi per evitare che il parco sia un recinto chiuso dove non c'è nessun interscambio con l'esterno. È un progetto ambizioso, però non è irrealizzabile, ci vuole la volontà, tanta fantasia e le risorse finanziarie, però si può realizzare, ma bisogna che questi enti si mettano dietro un tavolo e comincino a progettare in maniera sincrona su questa tipologia di progetto su quale io credo fermamente. A me piacerebbe per esempio che fosse creato il bosco metropolitano di Padova. A questo proposito vorrei ricordare che la provincia di Milano insieme con il comune già tanti anni fa ha approvato un progetto strategico proprio della provincia per il bosco metropolitano di Milano, quindi se lo vogliono far loro possiamo farlo anche noi.